Catacloa Catacloa in greco antico significa io ballo piegandomi e contorcendomi ed è il racconto di un progetto. Catacloa è un progetto che nasce 15 anni fa con l'intenzione, l'idea di mettere insieme tre elementi fondamentali per un teatro fisico e anche visuale che sono la danza, il teatro e una parte fisica e atletica e quindi molto energetica. È un progetto quindi che ha uno sviluppo, è un work in progress 15 anni fa ha iniziato con una componente, quell'atletica, molto più evidente rispetto alle altre e in questi 15 anni lo sviluppo ha fatto sì che adesso le tre anime di Catacloa si integrassero in modo più equilibrato. Catacloa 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.